mi piace la montagna mi fa schifo la montagna di fa schifo come il mare anche la montagna non mi piace perché fa troppo freddo il mare non mi piace perché fa troppo caldo quindi sono l'unico tu dici amo il mare o la montagna non amo né il mare né la montagna la montagna non mi piace perché fa troppo freddo e il mare non mi piace perché fa troppo caldo io sono da salotto, da divano da divano e palestra la montagna mi fa cagare perché fa troppo caldo troppo freddo e il mare perché fa troppo caldo esatto